Pace, buongiorno, nella grazia di Gesù Cristo. Sono tornata a leggere Corinzi. Prima di Corinzi 15, la seconda parte. Io raccomando, leggete tutte le lettere dell'Apostolo Paolo. Sono meravigliose. Sono la vera dottrina dei cristiani, e non importa se è evangelico, se è cristiano, se è cattolico, se è evangelico. Tutti i cristiani devono conoscere le dottrine scritte dall'Apostolo Paolo. Andiamo a leggere. Ma ora Cristo è stato risuscitato dal morti, primizia di quelli che sono morti. Infatti, poiché per mezzo di un uomo è venuta la morte, così anche per mezzo di un uomo è venuta la risurrezione dei morti. Questo capitolo Paolo parla abbastanza sulla risurrezione, e Paolo sempre predica la morte e risurrezione di Gesù. Sempre la morte nella croce è la predicazione dell'Apostolo Paolo, e la risurrezione. No, è difficile di parlare questa parola perché ci sono molta R. La risurrezione dei morti. E c'è quella religione del profeta Maom che dicono che Gesù non è stato morto nella croce e così non ha risuscitato, perché loro dicono che crede in Gesù Cristo, crede nella mamma di Gesù Cristo, crede in varie cose del Nuovo Testamento, ma non crede che Gesù è stato morto e risuscitato. Allora quelli che è principale loro non credono, per questo non c'è salvezza, perché non credono in quello che è principale, la morte, la risurrezione di Cristo. Amen, amen, amen. Sai di questo? Che l'unica religione vera che crede nella morte e anche nella risurrezione di Cristo sono i cristiani, non importa se evangelico o cattolico. Gli ebrei credono che lui è morto, ma non credono che lui è figlio di Dio, non credono che lui è il Messia. L'Islam crede in Gesù come il profeta da Dio, ma non crede che lui è stato morto e risuscitato. Allora, il più importante del cristianesimo è credere che Gesù è stato morto e risuscitato. Ok, andiamo avanti. Prendete prima di Corinzi 15, leggi tutto. Andiamo al prossimo capitolo. Poiché come tutti muoiono, una parola
difficile per me, poiché come tutti muoiono in Adamo, così anche in Cristo saranno tutti vivificati. Ma ciascuno al suo turno. Cristo la primizia, poi quelli che sono di Cristo alla sua venuta. Questo è molto molto importante nel cristianesimo, nella fede in Gesù Cristo. La morte di Gesù sulla croce e la risurrezione. Io, scusi che io non parlo molto bene questa parola, perché in portoghese ressurreição. In portoghese parliamo ressurreição. Ma qui in italiano sta scritto risurrezione. Ok? Andiamo avanti. Poi verrà la fine. Okay? Prima Gesù è risuscitato, la primizia, poi quelli che sono di Cristo, la Chiesa di Gesù nella sua venuta, nel rapimento. Prima del rapimento c'è la risurrezione dei morti, ok? Poi verrà la fine quando consegnerà il regno nella mano di Dio Padre. Ok? Finora è Gesù che governa nel regno. Poi verrà la fine quando consegnerà il regno nella mano di Dio Padre. Dopo che avrà ridotto al nulla ogni principato, ogni potestà e ogni potenza del maligno, delle tenebre, ok? Quando Gesù ridotto a nulla ogni principato, ogni potestà, ogni potenza del maligno, quando Gesù ridotto a nulla, allora entrega, fa la consegna del regno al Padre, capisci? Fa la consegna, giusto? Quando consegnerà, fa la consegna del regno al Padre. Finora Gesù regna su tutti noi. Amen. Poiché bisogna che Ele regni finché abbia messo tutti i suoi nemici sotto i suoi piedi. L'ultimo nemico che sarà distrutto sarà la morte. Non è appena questa morte che qualcuno muore. È lo spirito della morte. C'è un spirito che è spirito della morte. Ok? La morte è un spirito che è spirito della morte. Andiamo avanti. Difatti, Dio ha posto ogni cosa sotto i suoi piedi. Sotto i piedi di Gesù Cristo, ok? Ma quando dice che ogni cosa gli è sottoposta, è chiaro che colui che gli ha sottoposto ogni cosa ne è eccettuato. Prima Dio Padre, dopo Gesù e tutte le altre cose sta sotto i piedi di Gesù Cristo. È questo. Non importa se non credo, ci sono molte persone che non credono in Gesù Cristo, ma non importa. Loro stanno sotto i piedi di Gesù Cristo. No, non importa se credo o se non credo, tutti sono sotto i piedi di Gesù Cristo. Andiamo avanti.
Quando ogni cosa lhe sarà stata sottoposta, allora anche il figlio stesso sarà sottoposto a colui che gli ha sottoposto ogni cosa, affinché Dio sia tutto in tutti. Dio sia tutto in tutti. In questo momento è Gesù. Non avere paura di parlare con Gesù, perché in questo momento Gesù reina su tutte le cose e tutte le altre cose stanno sotto ai suoi piedi. Appena il Padre non è sotto i piedi di Gesù, ma il restante. Capiscono? Quando parlo Padre e Santo Spirito, che è insieme. Andiamo avanti. Altrimenti che faranno quelli che sono battezzati per i morti, In quella época anche si battezzava per i morti, ma oggi la Chiesa non crede così. Andiamo avanti. E perché anche noi siamo in ogni momento in pericolo, ogni giorno sono esposto alla morte. Sì, fratelli, com'è vero che siete il mio vanto in Cristo Gesù, nostro Signore. Amen. Glória a Dio. Se soltanto per fini umani ho lottato con le belve a Efeso, che utile ne ho? Se i morti non risuscitano, mangiamo e beviamo perché domani morremo. È molto molto importante la risurrezione, la morte sulla croce e anche la resurrezione di Gesù Cristo. Risurrezione di Gesù Cristo è molto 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 importante, molto, perché quelli che non credono che Gesù è morto, anche non credono che è risuscitato, e anche non ha senso la credenza. Andiamo avanti. Non vi ingannate, le cattive compagnie corrompono i buoni costumi. Chi sono le cattive compagnie? Quelle persone che non credono in Gesù Cristo, che dice che non è morto, che non è risuscitato. Questo sono cattive compagnie. Ridiventate sobri per davvero e non peccate, perché alcuni non hanno conoscenza di Dio. Lo dico a vostra vergogna. Non hanno conoscenza di Dio Padre, non hanno conoscenza di Gesù Cristo, e dicono cose di Gesù Cristo che non è verità, non hanno conoscenza. Ma qualcuno dirà, come risuscitano i morti e con quale corpo ritornano? Insensato! Quello che tu semini non è vivificato se prima non muore. Ok? E quanto cioè che tu semini, non semini il corpo che deve nascere, ma un granello nudo di frumento, per esempio, o di qualche altro seme, e Dio lhe dà un corpo come lo ha stabilito a ogni seme il proprio corpo. Ogni seme c'è il proprio corpo e noi siamo uma seme che abbiamo un corpo diverso. Non
ogni carne è uguale, ma altra è la carne degli uomini, altra la carne delle bestie, altra è quella degli uccelli, altra è quella dei pesci. Paulo está spiegando molto su questo argomento. Su il corpo. E Paulo diz, eu devo guardar aqui, quando finisce, capítulo 58. Ok, va bene. Leggiamo un po' di più. E dice, ci sono anche dei corpi celesti, dei corpi terrestri, ma altro è lo splendore dei celesti e altri di quelli terrestri. Altro è lo splendore del sole, altro splendore della luna e altro lo splendore della stella, perché un astro è differente dall'altro. Il splendore. Così è pure della resurrezione dei morti. Il corpo è seminato corruttibile e risuscita incorruttibile. È seminato ignobile e risuscita glorioso. È seminato debole e risuscita potente. E fermiamo qui. È molto importante questo capitolo che parla sulla risurrezione dei morti. Quando tu metti un grano, lascia pensare qui, zucchine, tu metti una seme, non un grano, una seme. Tu metti una seme di zucchine, tu hai messo una seme, ma poi nasce una pianta, un piede grande che poi viene vari zucchine e molti semi. E questo Paolo spiega che noi siamo una semi seminata quando siamo morti, ma poi nasce un corpo diverso, glorificato, meraviglioso, per la gloria di Dio Padre e di Gesù Cristo. E vi lascio qui. Prendi Prima di Corinzi, perché tutta la predicazione dell'Evangelo, il risumo è che Gesù è morto sulla croce, è messo nella tomba, dopo 3 giorni è risuscitato. E chi non crede così non è cristiano, non è evangelico, non è messianico, non è niente che si dice su Gesù Cristo. E non importa se è Yeshua, e non importa se è Isha, perché nell'Islam si dice Isha. E non importa se è Isha, se è Yeshua. L'importante è credere che Lui è stato morto e risuscitato. E viene prendere quelli che credono in Lui. Amen, glória a Dio, aleluia. Pace, alla próxima. Shalom, shalom.